d'uscita principali sembrano funzionare come devono. Ha preparato i miscelatori, dottoressa Frau? Sì, professore, dal primo all'ultimo. Ma vorrei capire cosa stiamo facendo. Lei fa sempre misterioso. Lo scoprirà tra qualche secondo, curiosona. Ora, se può prendere questo orologio e metterlo lì sul tavolo di piombo, mi fa un favore. Al centro del campo magnetico. Questo vecchio orologio? Sì. Me lo circonda col segumentatore magnetico, per cortesia, così mi fa da messa a terra. Certo, professore. Ecco qua, professore. Faccio bene così? Avvolgo bene bene l'orologio nel tegumentatore. L'ho fatto bene, professore? Sì, ora accendo la corrente. Mi dia le letture mentre procediamo, per favore. Certo, professore. Sei pronta? Prontissima, professore. Si soffoca in questo laboratorio. Devono aver bloccato l'aria condizionata. Ma lei, dottoressa, non ha caldo? Caldissimo, professore. Allora non sono solo io. No, c'è un caldo torrido. Il camice mi stringe anche un sacco. Se vuole possiamo metterci comodi. Ma abbiamo un esperimento scientifico da portare avanti. No, la scienza non può aspettare nemmeno un'oretta. Un'oretta? Credo che lei mi sopravvaluta. Dottoressa, sono un uomo sposato. Ma che c'entra, anche io lo sono. Un uomo sposato. Che simpatico, professore. La sua simpatia mi attira quasi quanto la sua intelligenza. Mi togli le mani di dosso, si ricomponghi, siamo scienziati. Si rende conto che quest'area è videosorvegliata? Oddio, ci sono le telecamere. Certo, una in alto a destra e una in alto a sinistra. Chissà quelli della vigilanza adesso cosa pensano. Ma cosa le è andato in testa? Ecco, vede, professore, credevo che magari se io fossi stata gentile con lei, lei sarebbe stato gentile con me. Tagli corto, dottoressa. Cosa le serve? Vede, professore, io lavoro qui da tanti anni e il mio contratto di ricercatrice scade fra una settimana. Perciò mi chiedevo se lei potesse rinnovarmelo. Ma certo che posso, non c'era bisogno di tutta questa messa in scena. Lei in questo laboratorio è il mio braccio destro, è insostituibile. Oh, davvero, professore, grazie, grazie mille. Saprò ricompensarla. Vuole ricompensarmi? Facci il suo lavoro e io faccio il mio. Va bene, professore. Sei pronta? Prontissima. Le letture, per favore. 2000 voto positivo, uscita principale 2. 4000, 6000, 9000, 10.000 voti positivi. Bene, abbiamo raggiunto la tensione critica. Adesso guardi attentamente l'orologio. Se lo guardo che succede? Le guardi e vede. Ma professore, sta diventando sfocato. È difficile da vedere. Ora è trasparente, come se fosse fatto di vetro. Ma che cosa sta succedendo, professore? Lei continui a osservare e abbi pazienza. Questo è il motto degli scienziati. Si sta dissolvendo! Oddio, professore, l'orologio sta scomparendo! Professore, l'orologio è svanito! Sì, completamente sparito. Ma dove? Non mi dica che ha scoperto il segreto dell'invisibilità! Qualcosa di più. La traccia molecolare mi dice che non c'è nulla. Oh, incredibile! E può farlo ricomparire? Sì, ora invertirò i flussi beta. Questo ci dà una carica negativa che inverte il campo magnetico. È pronta, dottoressa? Prontissima, professore! Via! 2000 volt negativi, 4000, 6000, 9000, 10.000 volt negativi. Bene, sto ottenendo il campo a 10.000. Ora guardi dove si trovava l'orologio. Oh buon Dio, professore, lo vedo! Sta diventando sempre più chiaro e trasparente. Ora è quasi solido. Riesco anche a sentire il ticchettio. Sì, l'orologio è tornato e come può sentire sta perfettamente Oh funzionando. buon Dio, ma dove è andato? Non lo so, di questo non ne ho idea. Oh buon Dio, professore. Ma vede, l'orologio non è l'unica cosa che sono riuscito a far sparire e ricomparire. Cioè? Ieri ho fatto scomparire anche il mio cane. No, non mi dica che ha fatto scomparire Trombetta, poverino. Poverino, è un rompiscatole con quella vocina stridula. Ed è riuscito a farlo ricomparire? Assolutamente sì. Ho dovuto immettere una quantità maggiore di energia nel sistema, ma è tornato qui bellino bellino. E nessun effetto collaterale? A dire la verità, quando è tornato era bello arzillo. Poi per qualche ora è rimasto tutto rintronato. Oh, poverino, adesso come sta? Adesso benissimo. Ah, meno male. Vede, dottoressa,
Io credo che siamo pronti alla sperimentazione sull'uomo. Professore, è troppo pericoloso. Non sappiamo nulla di quello che succede a livello molecolare o su dove vengano spediti gli oggetti. Non sappiamo dove o quando. Quando? Sì, la macchina può spedire gli oggetti in punti non meglio specificati dello spazio-tempo e questo non lo sappiamo ancora. Incredibile! Ed è per questo che dobbiamo sperimentare sull'uomo, perché se inviamo lì un essere umano, lui poi potrà dirci dove lo abbiamo mandato. Vuole essere lei, dottoressa, la pioniera del teletrasporto? Ma manco morta, professore! Ma quanto ci tiene alla sua borsa di studio? Ma non aveva detto che ero insostituibile? Hai ragione, lei mi serve qui. Mannaggia, ci serve un'altra cavia umana sacrificabile. Scusate, posso disturbarvi un attimo? Oh, signorina, non l'avevamo vista. Ma non si usa più bussare? Ho trovato la porta aperta. Ma poteva comunque bussare per avvisare che stava entrando. Ma dalla portineria i vigilanti mi hanno detto di entrare perché tanto voi non stavate lavorando. Però non ho capito perché ridevano. Non si preoccupi, che cosa possiamo esserle utili, signorina? Chiara Carta, studio in questa università e mi devo laureare. Vorrei chiedere al professore se posso fare la tesi con lei. Strano, non ti avevo mai vista a lezione. Seguo le lezioni online e ho anche dato un suo esame online. Sa, non esco molto di casa da quando i miei genitori sono morti e il mio ragazzo mi ha lasciato per la mia migliore amica. Sono praticamente sola. Oh, scusate, parlo troppo, non ci sono più abituata. Ho capito, scusi un attimo. Dottoressa, sta pensando anche lei quello che sto pensando io? Sì, professore, questa qui è una sfiga della Madonna. Ma noi abbiamo la fortuna sfacciata. Ecco la cavia umana perfetta. Allora, professore, posso fare la tesi con lei? Ma certo! Oh, che bella notizia! Ma ad una condizione. Mi dica, sono troppo contenta. Una pura formalità. Vero, dottoressa? Certo, professore, una formalità piccolissima, mia cara. Che cosa? Vieni, siediti qui e compila questo questionario. Sul tavolo piombato? Certo, cara, è parte integrante del test. Certamente. Ecco qua, che brava, così. Adesso noi controlliamo due cosine del nostro esperimento, va bene? Aspetta! Cosa? Non penso. Certo, cara, tieni pure la mia, te la regalo. Oh, che gentili che siete. Mentre compili, se potrebbe tenere in mano il tegumentatore per Se cortesia. potrebbe. Lo tenga e basta. Questo? Sì. Oh, certamente. Bene, si parte, massima potenza. È mancata la corrente. Finisco di compilare quando torna la corrente, va bene? Professore? Dottoressa? Dai, non fatevi questi scherzi perché mi spavento. Dottoressa Frau? Professor Marini? Oh, dai!
darti un'occhiata. Capitano Cancella? Sì, è a capo della sicurezza per questo settore e spero che tu abbia una bella storia da raccontargli. Capitano Cancella, mi sente? Capitano Cancella, mi riceve? Capitano? Non c'è bisogno che mi chiami il ricevitore. Passavo da queste parti. Capitano Cancella, abbiamo trovato un'intrusa. Avete controllato i documenti? Non ne ho! Cosa? Come ti è saltato in mente di andare in giro senza documenti? Vuoi forse morire? Dice che non pensava le servissero. È il certificato di salvita? Ancora, non so nemmeno cosa sia. Voi non mi potete trattare così. Io sono una studentessa, mi devo laureare col professor Marini. Zittisci a quello zittitore! Sì, No, signore! no, a me nessuno per stare zitta. Adesso chiamo anche aiuto. Aiuto! Finalmente un po' di pace. Adesso cerchiamo di scoprire qualcosa di più su questa intrusa. Forza Puddu, collegala alle pensieri. Subito, capitano. Allora, Puddu, io faccio le domande e lei analizza il suo pensiero. Se è davvero una spia, non avrà la possibilità di raccontarci frontole. Pronta? Allora, qual è il suo nome? Chiara Carta. Bene, è un cognome sardo, quindi non è una continentale. Da dove vieni? Da Pirri. Interessante. Pirri era un quartiere che esisteva in superficie prima dei bombardamenti. Dice che Pirri è la municipalità, non quartiere. Vabbè, non perdiamoci in dettagli. La signorina sta pensando che se proprio vogliamo sapere, casa sua era al confine con Baraccaman. Ho detto che non mi interessa. Come sei entrata qui? La ragazza sta pensando che è arrivata qui per chiedere la tesi al professor Marini e che poi siamo arrivati noi. La tesi? Sì, la tesi di laurea. Non sa che cos'è? Certo che so cos'è. Sembrava non lo sapesse. Quando mai non so cos'è una tesi di laurea, ma le pare? Però stai calmina. Sergente! Come si permette? No, non mi hai ripetuto quello che pensava lei. Meglio per lei che sia così, Puddu. Oh, capitano, vedo delle strane immagini nella sua testa. Vedo una casa, vedo delle auto, delle persone e perfino dei parchi. Non sembra la Cagliari che conosciamo, sembra la Cagliari vecchia. La signorina ricordi che risalgono a oltre 30 anni fa. Ma com'è possibile? Signorina, da che anno viene? Dal 2020, scusa, perché? In che anno siamo? Siamo nel 2053. Ma stai scherzando? No, cosa mi state dicendo? Puddu, interrompa il collegamento e ridia la voce la signorina. Cosa vuol dire che siamo nel 2053? Come ci sono finita? No, io devo tornare a casa, io mi devo laureare. Signorina Carta, non esiste più niente. Né professori, né università, nulla. E questo posto dove stiamo che cos'è? Non è l'università? Un tempo era l'università, ora è solo un magazzino per stipare le provviste. E come puoi vedere adesso è vuoto, stiamo finendo il cibo e la guerra ci sta decimando. Siamo rimasti in pochissimi. Siamo in guerra? Sì, siamo davvero in guerra contro l'Italia. Ma la Sardegna è Italia. Non è più così, è per questo che viviamo qui sotto. Cagliari o quel che ne è rimasto si è rifugiato sottoterra, signorina Carta. Nessuno vive in superficie ora. Oddio, e da quanto dura la guerra? Siamo in guerra da ben 33 anni. Puddu, devo dirle la sincera verità. Ho ancora dubbi sulla sua identità. Ancora non mi fido. Aspettate, lei ha detto di chiamarsi Chiara di cognome Carta e in seguito ha aggiunto di venire da Pire dall'anno 2020, giusto? Per la precisione, Baraccaman. Chi se ne frega? Puddu, le è venuto in mente qualcosa? Ha conosciuto Marco Carta il cantante? Marco, certo che lo conosco, è mio cugino. Ma vero, è fantastico! Quando ero piccola mia madre mi faceva ascoltare tutte le sue canzoni, mi riportano indietro quando ero bambina. Basta! Diamoci un contegno, siamo in guerra! Scusate capitano, un attimo di debolezza. Però stai calmina, cos'è reato anche parlare qua, c'è. Basta! Sbatti la prigioniera in cella. Vedremo dopo cosa fare di lei e se ci sarà utile. Ma è esaurita? Ha degli sprazzi d'umore che la metà bastano. La guerra l'ha rovinata dentro, poverina. Andiamo, forza, togli la curiosità. Com'era Marco nella vita privata? Le sue canzoni sono così belle. A me personalmente stanca, mi impalla, è un pallotto. Abbiamo assorbito tutta l'energia del circuito, dottoressa. Credo che sia scattato il contatore. Prendo le pile. Signorina Carta, signorina Carta? Signorina Carta! Signorina Carta! Ah, non risponde. Non vedo il corpo. Speravo di non averla aprita per sbaglio. Cosa, professore? Ma non era tutto in sicurezza? Beh, le possibilità di successo erano del 50 e 50. Qui rischiamo la carriera, professore. Anzi, il carcere a vita.
la luce dalla macchina, siamo una botte di ferro. Se è mancata la corrente, le videocamere non hanno potuto riprendere nulla. E se non c'è corpo, non c'è omicidio. Lei è veramente un pazzo! Io esco di qui e la denuncio! E vuole rinunciare per così poco alla sua brillante carriera al mio fianco? Beh, troverò lavoro da un'altra parte! Io le giuro che se ne esce di qui le farò terra bruciata. Non troverà lavoro neppure come promoter alle vele. Non ho parole. È tornata la corrente, si dia un contegno se vuole mantenere il suo posto. Lei è veramente un uomo squallido. Facciamo almeno qualche cosa per far tornare indietro quella poveretta. Dì uno sguardo ai numeri, che io faccio partire tutto al massimo della potenza. 2000 volt negativi, 4000, 6000, 9000 volt negativi. Cavolo, professore, è saltata di nuovo la corrente, abbiamo superato la potenza massima. È necessario mettere maggiore energia nel circuito. Possiamo prenderla dalla facoltà di geologia che è qui a fianco. Ma se ne accorgeranno. Ma che? È chiusa dal 2010, non ci sono iscritti. Ma è un segreto, lo sappiamo solo io e il rettore. No, aspetti, e se per caso dovesse tornare nel frattempo mentre noi siamo via? Ah, mi sembra improbabile che succede. Ma non impossibile, professore. E cosa vuole fare adesso? Non stai lì a fare pasticci. Un attimo. Andiamo, non siamo mica all'asilo. Un Ma sta secondo. scrivendo la lettera a Babbo Natale? Fatto. Dai, andiamo piano di là. Tu sarai la forza mia, la mia strada, il mio domani, il mio sole, la pioggia, fuoco e l'acqua dove io mi tufferò. Tu sarai la... Servente! Cosa fa? È impazzito? Scusate capitano, stavo solamente cercando di allentare la tensione. Pensavo non sarebbe passato nessuno. Ma per sua sfortuna passavo io da queste parti. Cerchi di capire, io sono stanca della guerra, di stare rinchiusa in queste gallerie. Ho bisogno di una distrazione. Vede, sergente? Il problema qui è la disciplina. Io ho bisogno di soldati validi che sappiano il fatto loro. Siamo un esercito, non una famigliola felice. Ma io so il fatto mio, è solo che... Sergente, non si deve giustificare con me. So bene cosa prova. Anch'io a volte mi sento molto sola. E cosa fa per scacciare i brutti pensieri? Faccio ancora l'unica cosa che mi dà soddisfazione. Che cosa? Sesso con qualche soldato? No! Mi schiaccio i punti neri. Ah, e dopo si sente meglio? Solo se riesco a farli uscire del tutto. Un tempo questa era l'università, ci pensa. Era piena di vita, piena di persone e di gente incazzata che non passava gli esami. Aspetti, c'è qualcosa di scritto qua Faccia sopra. vedere. Signorina Carta, non so dove l'abbiamo spedita e quando. Se dovesse tornare indietro sappia che ci siamo spostati un attimo, ma torniamo subito. Firmato dottoressa Claudia Frau, 23 giugno 2020. Allora la prigioniera ha detto la verità. Cruciani, portami la prigioniera. Veloce! Cosa? L'hanno presa pure i pilloni per torturarla? Chi ha dato l'ordine? Portami subito la prigioniera qui e spara a pure i pilloni. Comunque credevo che quella ragazza fosse pazza alla fine, invece è davvero una viaggiatrice del tempo. Sta pensando a quello che sto pensando io? No, non credo. Se la signorina è riuscita ad andare avanti nel tempo, questo vuol dire che può tornare indietro, forse. Non la sto seguendo. Forse possiamo fermare la guerra ancora prima che inizi, dandole alla ragazza le giuste informazioni. Non ho capito. Rimandiamo indietro nel tempo la ragazza per fermare la guerra! Piano con quelle mani, non mi piace la gente che spinge. Oh, signorina Carta, quanto vento! Ma quale vento? Qua si abusa della mia persona. Oh, quanto mi dispiace, dirò a Cruciani che è uno scorbutico. Vero, Puddu? Sì, capitano. Cruciani, ucciditi. Ma che uccide solo ragazzi? Qui non uccidiamo nessuno! Siamo una grande famiglia, se lo dice lei. Cruciani, non ucciderti più. Cruciani? Cruciani? E vabbè, pazienza. Ascoltate, a me ora come ora interessa solo essere trattata come un essere umano. Mi sembra giusto. Vieni e siediti comoda, cara la nostra viaggiatrice nel tempo. Ma allora adesso mi credete? Non le abbiamo mai
aiutato. Ci devi aiutare, ti vogliamo mandare indietro nel tempo. Davvero? E come pensate di fare? Avete inventato anche voi la macchina del tempo? No, però possiamo usare quella che ha portato te qui. Forza Kudu, analizza i macchinari. Sì, signore. Adesso, signorina Kata, cerchiamo di ricostruire il giorno in cui tu sei arrivata qui. Non ricordo bene. Sforzati. Veloce! Allora, io ero venuta a chiedere la tesi e loro mi hanno fatta sedere qua a compilare un test e parlavano di numeri, altre cose, hanno detto di accendere tutto. Sono riuscita a farlo partire! Cavolo! Che c'è? Qui ci sono scritte addirittura le istruzioni per filo e per segno. Ma è un segno del destino! No, questa è una botta di culo stratosferica. Sembra scritta da un imbecille per un imbecille. E il professor Marini è sempre stato un uomo con la testa tra le nuvole, si segnava sempre tutto. Ma è scritto anche tutto sgrammaticato. Beh, secondo te perché volevo fare la tesi con lui? Sarà un bravo scienziato, ma a livello di italiano scritto è uno straniero. Vabbè, forza Kudu, avvii i macchinari secondo le istruzioni. Certo, capitano. Adesso, signorina Carta, cerchiamo di rimandarla indietro nel tempo da dove è venuta. O almeno speriamo di riuscirci. Come speriamo di riuscirci? Ce la facciamo, tranquilla. Tu, in cambio, devi dare a tutti questo messaggio. Dimmi. La guerra è nata a causa di un'esplosione nel Dipartimento di Geologia, avvenuto il giorno in cui ti hanno spedito qui e nel giorno in cui ti rimanderemo. Si è creduto sempre fosse stato colpa di un bombardamento da parte del governo e servizi segreti italiani, ma solo 2 anni fa si è scoperto che non è mai esistita nessuna bomba. E intanto noi siamo entrati in guerra contro l'Italia e ci stiamo difendendo per come possiamo. Ma veramente? Sei la nostra unica speranza. Ma come faccio a cambiare il futuro? Devi dire a tutti la verità, che non si tratta di un bombardamento. Siamo pronti a fare il documentatore. Ho paura. Salvaci! Salvaci! Vi salverò. Sono viva! Oh mio Dio, sono viva! Vediamo che giorno è. 23 giugno 2020. Sono a casa. Signorina Carta, è tornata! Come sta? Sta bene? Sto bene. Oh, mi dispiace moltissimo per questa incresciata situazione. Ma è tornata da sola? Per fortuna. E noi che abbiamo fatto tutto il casino per portare la corrente al Dipartimento di Geologia. Dipartimento di geologia? Sì, non ti preoccupare, fatti i fatti tuoi tu. No, vi devo dire una cosa gravissima che avverrà nel Dipartimento di geologia. Dici, cara, dove ti abbiamo mandato? In che anno? Era il 2053. Mi hanno detto... Che cosa le hanno detto? Se vuole parlare? Poverina, ma la lasci parlare con tutto quello che ha passato? Ma non lo sappiamo cosa è passato, glielo sto chiedendo. Io... Dipartimento... Una bomba... Ah, non ricordo. Ah, si sta rimbecillendo. Come è successo a Trombetta? Deve essere un effetto collaterale. Oh, professore! Lo sente questo rumore? Sembrano sbalzi di corrente. Speriamo che regge il filo che ho fatto passare sopra i serbatoi di propano. Ha fatto passare i cavi elettrici sopra i serbatoi di propano. Beh, certo, per portare più corrente qui. Cosa stiamo andando a fare prima? Cos'ha l'Alzheimer? No, professore, è pericolosissimo! Qui rischia di saltare tutto in aria! Stia calma, dottoressa, lei ha visto troppi film. Cosa vuole che succeda? Non succede assolutamente niente. Perché non andiamo invece, ci prendiamo quell'oretta di cui parlavamo prima e andiamo a festeggiare il nostro... Oddio, professore! È saltato in aria tutto! Siamo rovinati! Non si è fatto male nessuno, questo è l'importante. Tutto è bene, quel che finisce bene. Ma professore, dobbiamo denunciarci! Dobbiamo ammettere che siamo stati noi! Dottoressa, si ricordi, in tanti anni all'università ho imparato una cosa. Essere un docente è come essere un politico. Di fronte alle avversità e alle responsabilità bisogna negare sempre e comunque anche l'evidenza. E poi cosa vuole che succeda? Professore, è il nostro dovere morale, professionale! Abbia pazienza. Allora, il futuro è degli impavidi, il futuro, ma il presente è dei più furbi. E poi lei quanto ci tiene alla sua borsa di studio?